Ma! Papa mi venne a pigliare la c***o! Un bolso! Dette deeeeee! Il c***o non è cambiato niente! Lui, ma... Chi? Lui sto sgorbio con gli occhiali tutto... No, è il tuo fratello! Ma quando l'avete fatto? Harry, ma è possibile? Vai che a Bologna non sei riuscito a trovarti un posto fisso! Eh, papà, ma sono tutti mobili i posti, eh! Pidello! Io? Pidello? Ah, sono io! Vieni qua! Vieni qua! Vieni qua! Vieni qua! Vieni qua! Tu... Sei caduta... Dalle scale... Oppure... Sei nata proprio in silenzio? C***o fai? Oh, i pantaloni! No, dai! C***o! Però, porca miseria... Drogato! Il fiabeschi Enrico che è tornato dal nord! Il Carmelo sconchiuso che è rimasto nel sud! Unitino nipote! Ah, no! Adottato! Ah, Enrico Flabeschi è adottato, signori! Adottato, adottato! Chilo cornuto! Ma ha fricato 20 euro! Cornuto! Ma ha fricato 20 euro! No, scherzo! Ciò che conta nella vita è il potere! Il denaro! Perché là giù, signori miei, là fuori è la giungla! C***o! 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 C***o!